Ciao a tutti, benvenuti all'autoplay di oggi. Vi farò vedere un riff fatto con il double thumb. Viene fatto soprattutto per esercitare appunto il movimento giù e su del pollice. Ricordo sempre che il movimento di base deve essere fatto, ad esempio, partiamo da un Mi corda di La, tasto 7. Vado giù e devo appoggiare il pollice sulla corda sotto, per poi poter rivenire su e colpirlo nel movimento cosiddetto up. Down, up, down, up, down, up. Allora, nell'esercizio in questione partiamo appunto da questo Mi, Sol, La, Si. Quindi il Sol, La e il Si sono sulle corde di Re, tasto 5, 7, 9. Riparte. Anziché andare su Si, va sul Re la seconda volta. Terzo uguale al primo. L'ultima battuta viene fatta Mi, Mi down, up, morta, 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 Re in up, poi Re in down e poi morta venendo su. Ve lo faccio un giro più lento. Si, Re, Si, riparte e così via. Grazie a tutti, spero che vi piaccia questa tecnica, che alla fine è più vicina, anziché allo slap tradizionale, è più vicina all'uso del plettro come sonorità. E quindi anche questo esercizio ne segue un pochettino quell'idea. Grazie a tutti, ci vediamo al prossimo video. Ciao Carlo, buona musica.